Sono arrivati venerdì, poco dopo le 13. Per 3 giorni sono rimasti qui, ma in queste ore dei 32 giovani uomini migranti accolti nella palestra della scuola media Falconetto di Via Dorighello, 13 se ne sono andati, diretti probabilmente verso un altro paese estero. Sono scappati di notte, anche se in realtà sono liberi di farlo. Le persone ospiti di questi mini hub possono muoversi e spostarsi. Lasciando la palestra, perdono però ogni copertura, un posto dove dormire e mangiare, e questo è stato loro spiegato dagli operatori della cooperativa. Mentre in queste ore vengono aperte le porte della palestra comunale di Feriola a Selvazzano, la fuga dei 13 migranti diventa un caso politico. Parte il battagliero sindaco leghista di Noventa Padovana. Se devo guardare il lato positivo, si sono liberati altri 13 posti per chi ha intenzione di portarli un'altra volta. E comunque abbiamo altri 13 cittadini in più in provincia di Padova che sappiamo che non vivranno sicuramente di un posto fisso, ma possiamo immaginare di cosa vivranno, e questo è il magnifico risultato di un'accoglienza buonista falsa che crea solo problemi, ma lo sapevamo, non c'era possibilità di scampo da questa soluzione qua. Evidentemente hanno talmente apprezzato la tendopoli nella palestra che hanno deciso di cambiare aria. Gli fa eco il consigliere comunale di Padova di Fratelli d'Italia, Enrico Turrin. Evidentemente Padova non è organizzata per ospitare queste persone. Quelli che sono arrivati vanno velocemente identificati, chi ha diritto di rimanere perché profugo seguirà l'iter necessario e tutti gli altri vanno rimpatriati il più presto. Le minoranze chiedono al sindaco la convocazione di un consiglio comunale. La Lega, da Sergio Giordani, che è anche presidente della provincia, pretende un chiarimento nel nome del patto stretto prima delle elezioni. Nel frattempo, sul muro di fronte alla scuola media Falconetto, qualcuno ha espresso il suo pensiero a colpi di bomboletta spray. Welcome refugees.